Sembrava una donna addormentata a Praga, in quell'inizio dicembre, ancora avvolta nei caldi colori d'autunno, vibrava d'attesa. Sarebbe arrivata infine la neve e avrebbe avvolto di luce. Avrebbero danzato i freddi fiocchi sulle sue diafane guance, quasi spaurite. Si sarebbe fermata sulla sua bocca, si sarebbe lasciata baciare e avrebbe raccolto con la sua lingua rosa le sciolte e tiepide voci. Sì, sarebbe arrivata la neve, l'avrebbe vestita da sposa e i gioielli sarebbero stati di argentei raggi di luna e i canti nelle chiese avrebbero intrecciato i suoi capelli. L'unico colore che lui avrebbe visto sarebbe stata la lucentezza e avrebbe lasciato le sue orme sul candido vanto intonso, seguendo il cammino fino a raggiungerle il cuore.